Le donne come me non sanno parlare. La parola rimane loro di traverso in gola come una lisca che preferiscono inghiottire. Le donne come me sanno soltanto piangere a lacrime restie che improvvisamente rompono e sgorgano come una vena tagliata. Le donne come me sopportano gli schiaffi senza osare renderli, tremano di rabbia e la reprimono. Come leoni in gabbia le donne come me sognano di libertà.